a ah, un proiettile sprecato muoviamoci parame ok, ciao ciao ah, sei noioso quattro ah prendi testa di cazzo d'accordo niente da dire prima di morire sei poi tanto bravo forza, fatevi sotto ciao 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 non è stato un piacere conoscerti si, sei morto adesso ah, funziona ah, funziona devastato ho individuato ed è la corsa e ho preso un altro non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è ma non c'è ha non c'è l'ing